Ciao a tutti. Benvenuti su Turkey News Magazine. Restate con noi fino alla fine per scoprire ogni dettaglio e, se vi va, iscrivetevi al canale e condividete il video prima di proseguire. Grazie di cuore. Le voci che da settimane rimbalzavano tra i profili di gossip sono evaporate in un attimo dopo l'intervento netto e inequivocabile di Gökberk YLDRM. L'attore non ha più sopportato i commenti vorticosi che circolavano sui social e in alcuni programmi chiacchierati su Cemre Arda, e per la prima volta ha parlato senza filtri. Bastano pochi secondi, una frase con la voce ferma davanti ai microfoni, per far cambiare tono a tutta la discussione. Il colpo di scena arriva mentre esce dal set, tra flash, domande incalzanti e brusio crescente. Al ripetersi dei quesiti su Cemre Arda, il suo volto cambia, lo sguardo si indurisce e lui mette un limite con una frase destinata a pesare: non parlate di mia moglie, Cemre. Non è più argomento da pettegolezzo. L'enfasi su mia moglie, unita alla fermezza del timbro, ha scosso l'intero ambiente, lasciando i presenti senza parole e rimbalzando online a velocità impressionante. Non era una replica evasiva, non era il solito gioco di equilibrio. Era un confine tracciato a voce alta, davanti a tutti. Per molto tempo Gökberk YLDRM ha scelto la prudenza quando si trattava della sua vita privata. Dopo aver lavorato insieme a progetti che hanno acceso l'immaginario del pubblico, le voci su una presunta relazione con Cemre Arda si sono moltiplicate, seguite a ruota da sospetti di crisi e smentite velate. Ma questa volta la sua dichiarazione ha superato il livello dei soliti rumor. L'uso di moglie ha acceso la curiosità dei fan come una miccia. Si trattava di una metafora affettuosa, di un segreto svelato, di un impegno già preso lontano dai riflettori? La domanda ha iniziato a ronzare ovunque. Nel suo intervento, Gökberk ha espresso chiaramente quanto lo logori il continuo scandagliare della sfera personale. Noi lavoriamo, andiamo sui set, cerchiamo di fare bene ciò che amiamo. Ma leggere ogni giorno commenti di terzi, notizie inventate e titoli feroci stanca. Cemre non deve essere il centro di tutto questo. Parole che molti hanno percepito come una presa di posizione protettiva, uno scudo sollevato davanti a Cemre Arda. Il web ha reagito all'istante, c'è chi ha letto in quella frase la dimostrazione più limpida di amore e tutela, e chi ha iniziato a chiedersi apertamente se esistesse davvero un matrimonio, magari celebrato in segreto. Mia moglie, Cemre. L'espressione è diventata un refrain rilanciato dagli account fan, un eco che ha generato migliaia di commenti in poche ore. La rete si è divisa, da un lato l'entusiasmo di chi sogna una celebrazione privata già avvenuta, dall'altro l'ironia di chi vede solo una formula affettuosa, però scelta con cura. Intanto, nessuna dichiarazione ufficiale da parte di Cemre Arda. Secondo indiscrezioni, però, chi le sta vicino avrebbe accolto le parole di Gökberk con un sorriso, come se avessero centrato ciò che lei ripete da tempo: il privato rimane privato. E su questo punto i due, da sempre, si incontrano. È importante ricordare che Cemre ha da anni sviluppato un rapporto selettivo con l'esposizione mediatica. Quando si tratta del lavoro, le luci sono tutte benvenute; quando si tratta della vita intima, il filtro rimane serrato. La dichiarazione di Gökberk, perciò, è stata letta non solo come un basta ai rumor, ma come un richiamo al senso delle proporzioni in un clima dove spesso il gossip sfonda ogni argine. Stando ai mormorii dietro le quinte, la coppia desidera essere al centro per le interpretazioni e i progetti, non per foto rubate e insinuazioni. Il "non parlatene più" suona come una svolta. È come se, in un ambiente abituato a risposte fumose e strade laterali, oggi fosse comparso un cartello grande e visibile: oltre questo limite, stop. È la fotografia di una determinazione nuova nel difendere la propria intimità. E, inutile negarlo, è anche il momento in cui la dinamica tra Gökberk e i media cambia tono. Da ora in poi, ogni domanda in più dovrà fare i conti con quella frase che ha già lasciato un segno. In poche parole, Gökberk YLDRM ha spazzato via mesi di chiacchiere con un'unica dichiarazione. Non parlate di mia moglie, Cemre. Una linea che resterà nella memoria come messaggio d'amore e come delimitazione di campo. Tutti, adesso, aspettano di capire se e come risponderà Cemre Arda,
E se la coppia romperà il silenzio o preferirà lasciare a quella frase il compito di rappresentarli. Dopo quell'uscita, l'aria è cambiata dietro le quinte. Nell'universo del gossip, dove di solito si danza su frasi ambigue e sorrisi di circostanza, stavolta la musica si è fermata. La calma con cui Goldberg ha pronunciato parole tanto definitive è stata letta come un non si torna indietro. Fonti vicine a lui raccontano che l'attore sarebbe rimasto colpito dal modo in cui, negli ultimi tempi, le voci hanno consumato l'energia di Cemre. E questo, per lui, è diventato inaccettabile. Chi lavora con Goldberg parla di una disciplina professionale ferrea, abbinata però a una sensibilità evidente quando si tratta di lei. Il loro legame, assicurano, è più di una semplice storia d'amore, è fiducia incondizionata e sintonia di valori. Per questo si rafforza l'idea che moglie sia stata una scelta voluta, non un inciampo linguistico. Alcuni opinionisti sostengono che, anche se il termine non certifica un vincolo ufficiale, svela con chiarezza il posto che Cemre occupa nella mente e nel cuore di Goldberg. È un modo di dire che sposta l'asse della conversazione. Le conseguenze si sono viste presto. A poche ore dalle parole di Goldberg, alcuni programmi hanno ridimensionato i loro titoli su Cemre, e certi post allusivi sui social sono spariti come se nulla fosse. Un segnale forte. Quella presa di posizione ha fatto rumore anche tra gli addetti ai lavori. Non c'era bisogno di comunicati stampa, bastava l'effetto domino di una frase detta in faccia alle telecamere. Un altro dettaglio rimbalza nei corridoi: a qualcuno, Cemre avrebbe confidato che il silenzio a volte è la risposta più forte, e che per ora preferisce non intervenire. La scelta del riserbo non sarebbe casuale, ma parte di una strategia che coincide con il suo momento professionale. Sta attraversando un periodo denso di impegni, con nuovi progetti che la richiedono concentrata e lucida, e crede che il riflettersi continuo della vita privata sul lavoro abbia un costo, anche emotivo. In questo quadro, lo scatto di Goldberg non è stato letto come un'esplosione impulsiva, ma come il culmine di una stanchezza accumulata. C'è chi racconta che più di un titolo ha ferito persino la famiglia di Cemre, irritata per esagerazioni e forzature. L'idea che tutto si possa dire, e ripetere, senza misurare gli effetti su persone reali, ha spinto l'attore a piantare i piedi. Questo, di fatto, chiude il periodo delle risposte acqua e sapone tipiche del settore, quelle che servono a sopravvivere senza davvero risolvere nulla. Intanto si mormora che da tempo i due abbiano scelto una vita più silenziosa, meno esposta. L'assenza a certi eventi mondani, la decisione di non condividere scatti insieme, non andrebbe letta come rottura ma come distanza consapevole dal rumore. Le parole di Goldberg non sarebbero altro che la versione esplicita di questa filosofia. Chi li conosce lo dice chiaro: per loro una relazione non è uno show da allestire ogni giorno, ma un luogo da abitare con cura. Certo, dentro questa scelta convivono anche fragilità e coraggio. Fragilità, perché non è facile remare contro un'onda che chiede sempre di più e non si accontenta mai. Coraggio, perché dire basta davanti al pubblico equivale ad accettare che una parte di quel pubblico possa non capirti. Ma è così che si cambiano le regole, non con proclami moralistici, bensì con piccoli atti concreti che, messi in fila, diventano un sentiero nuovo. O almeno, questo è quello che spera chi tifa per loro. Le reazioni del pubblico sono state un mosaico. Molti hanno celebrato quella frase come una dichiarazione d'amore a cielo aperto. Altri hanno chiesto più chiarezza, più definizioni, quasi un certificato esposto in vetrina. Ma forse la risposta è già lì, nella scelta delle parole: mia moglie, come gesto di responsabilità verso una donna amata, indipendentemente da ciò che accade al di fuori del loro cerchio. Una formula che non desidera convincere, ma tutelare. Ecco perché, nelle ore successive, si è parlato addirittura di nozze segrete. Gli stessi che fino a ieri ipotizzavano tensioni hanno cominciato a disegnare location, abiti, scenari. La fantasia ha un passo più veloce dei fatti, si sa. Eppure, dietro le storie inventate, è rimasto un punto fermo: il desiderio, limpidissimo, di proteggere. Che si tratti di un matrimonio già celebrato o di un impegno profondo in cammino, la sostanza non cambia.
Un collega di set ha raccontato di aver visto Gökberk concentrato e intransigente sul lavoro, ma capace di una dolcezza immediata quando lo sguardo cade su tutto ciò che riguarda Cemre. Una smorfia letta male, un commento frainteso, un'immagine estrapolata dal contesto, basta questo per increspare le acque. E allora, meglio scegliere il silenzio, che non è un'assenza, ma una forma diversa di presenza. È così che il loro no prende corpo, ed è così che molti lo hanno capito. Chi segue il settore dice che questa vicenda potrebbe diventare un riferimento. Non perché sancisca chissà quale rottura, ma perché rimette sul tavolo la domanda che tutti evitano: fino a che punto la curiosità è legittima? E da dove inizia il rispetto? La risposta, forse, sta proprio nell'immagine di lui che esce dal set e disegna il confine. Una scena semplice, quasi anticlimatica, che però potrebbe segnare l'inizio di un modo diverso di stare al centro senza farsi trascinare ai margini. Anche le redazioni si sono fermate un istante. Alcuni titoli allusivi su Cemre sono stati cambiati in corsa, altre scalette sono state alleggerite. Qualcuno ha storto il naso, altri hanno accettato il nuovo clima con sollievo. È come se la frase di Gökberk avesse costretto tutti a guardarsi allo specchio e chiedersi se la corsa all'anticipazione valga sempre il prezzo. Nel dubbio, qualche passo indietro è stato fatto, e non è poco. Non è detto che il silenzio duri per sempre. Potrebbe arrivare un'intervista misurata, una parola messa nel punto giusto. Ma per il momento, la scelta è di non aggiungere. E paradossalmente, più tacciono, più la loro posizione risulta chiara, vivono secondo tempi propri, non secondo titoli altrui. È la trama invisibile che tiene insieme ciò che gli altri vedono solo a pezzi. C'è un'altra voce che si fa spazio, pare che anche le famiglie abbiano invitato alla prudenza e al rispetto. Quando l'eco delle insinuazioni raggiunge le persone care, la linea tra gioco e ferita si assottiglia fino a scomparire. Da qui il gesto di Gökberk assume un senso ancora più netto. Non un capriccio del momento, ma la decisione di non lasciare che il vento decida la rotta al posto loro. Qualcuno dice che altri volti noti potrebbero prendere esempio, inaugurando una stagione in cui i confini della privacy si ridisegnano senza urlare. Sarebbe un cambiamento graduale, certo, ma reale. E comincia con gesti come questo: un uomo che rivendica il diritto di proteggere la donna che ama, una donna che sceglie il silenzio come forma di dignità, e un ambiente che, almeno per un attimo, capisce di dover fare spazio. Mentre tutti restano in attesa di una possibile parola da parte di Cemre Arda, è proprio questo tacere condiviso a raccontare più di qualsiasi intervista. Gökberk YLDRM e Cemre Arda sembrano determinati a vivere secondo un copione scritto da loro, non dettato dalla sete di aggiornamenti. E forse è qui che si misura la forza di una storia, nel non concedere alle voci il potere di riscriverla. Siamo arrivati alla fine del nostro video. Se vi è piaciuto, iscrivetevi a Turkey News Magazine e condividete questo contenuto. A presto!